La scatola di Penelope. Quella sera Penelope non riusciva a dormire, continuava a pensare all'indomani. Al risveglio tutti erano emozionati. Oh, ricordo ancora il mio primo giorno di scuola, disse il nonno. Sarà una grandissima giornata, esclamò il papà. Conoscerai tanti nuovi amici, rassicurò la mamma. Tanti nuovi amici, pensò Penelope. Come vorrei che fosse vero. All'inizio nessuno la notò. All'ora di pranzo tanti bambini curiosi la raggiunsero. Penelope prese qualcosa dalla scatola. Un il mio orsacchiotto. Alcuni bambini risero, altri cercarono di non farlo, mentre altri ancora se ne andarono e tornarono a giocare. Cos'ha di bello il tuo orsacchiotto? Chiese un ragazzino. Oh, moltissime cose, rispose Penelope. Già, moltissime cose. Penelope raccontò alla mamma della sua brutta giornata e di come non avesse trovato neanche un amico. Dovrei pensare a qualcos'altro, disse la mamma. Insieme a Frida pensò alla giornata trascorsa. Penelope avrebbe trovato un'altra idea. Tortine, che idea meravigliosa! In un batter d'occhio scomparvero tutte. Ma neanche un piccolo grazie. I pensieri di Penelope e Frida si fecero più profondi. Mentre Frida gustava le ultime briciole delle tortine, Penelope ebbe un'idea fantastica. Portò Frida a scuola. Come si chiama? Oh, è così carina. Posso accarezzarla? Tutti volevano parlare con Penelope. Fu una sensazione meravigliosa. Ma non durò. Arrivò il giardiniere della scuola. È vietato portare animali a scuola, disse riportando Frida a casa. Quella notte furono le parole del papà a confortarla. Non si dissero molto. Il giorno seguente, Penelope non mise nulla nella sua scatola. Avrebbe voluto solamente scomparire. Trovata! Penelope uscì dalla scatola. Ora è il tuo turno, disse il bambino. Conta fino a 10. Per un attimo Penelope rimase stupita. Aveva forse trovato un amico? C'era un'unica cosa da fare. Si mise a contare. Uno, due, tre. 4, 5. A casa tutti erano felici per il suo nuovo amico. Il nonno le disse: Ma cosa hai messo di così speciale nella scatola quest'oggi? Penelope sorrise e disse: Nulla,